Entrer, accedere, croier, credere, croier, credere, croier. Credere, croier, credere, remarque, nota, remarque, nota, cor, corso, cor, corso. Manche, manche, manche. Manche, manche. Manche, manche. Manche. Bute. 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 Forno. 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 Examen. esame onet onesto onet onesto onet onesto onet onesto entrer accedere entrer accedere croyer credere croyer credere remarque nota cur corso manche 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 manica but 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 punto affaire attività commerciale affaire attività commerciale fur forno fur forno exame esame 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 onet onesto onet onesto attraver attraverso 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 Bavarder. Chiacchierare. Devine. Indovina. Devine. Indovina. Devine. Indovina. Devine. Indovina. Moustique. Zanzara. Moustique. Zanzara. Moustique. Zanzara. Au-dessus d'eux. Sopra. Au-dessus d'eux. Sopra. Au-dessus d'eux. Sopra. Au-dessus d'eux. Sopra. Uman. Umano. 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 Repetere. Repetere. Tribunale. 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 Aggiute. Inserisci. Aggiute. Inserisci. Aggiute. Inserisci. Aggiute. Inserisci. Derriere. Dietro a. Derriere. Dietro a. Derriere. Dietro a. Derriere. Dietro a. Attraver. Attraverso. Attraver. Attraverso. Bavarder. Chiacchierare. Bavarder. Chiacchierare. Devine. Indovina. Devine. Indovina. Mustique. Zanzara. Mustique. Zanzara. O-dessus d'eux. Sopra. O-dessus d'eux. Sopra. Uman. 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 Umano. Ripetere. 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 Tribunal. Tribunale. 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 Ajouté. Inserisci. Ajouté. Inserisci. Derriere. Dietro a. Derriere. Dietro a. Cher. Caro. Cher. Caro. Cher. Caro. Cher. Pazzo. Fou. Pazzo. Fou. Pazzo. Blessé. Male. Blessé. Male. Blessé. Male. Blessé. Male. Soudan. Improvviso. Soudan. Improvviso. Soudan. Improvviso. Improvviso. Officier. Ufficiale. Officier. Ufficiale. Officier. Ufficiale. ufficier, ufficiale, ensemble, impostato, ensemble, impostato, ensemble, impostato, ser volant, aquilone, solitario, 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 libertà, libertà, la libertà, libertà, la libertà, chaleur, calore, chaleur, calore, chaleur, calore. Chaleur. Calore. Cher. Caro. Cher. Caro. Fou. Pazzo. Fou. Pazzo. Blessé. Male. Blessé. Male. Soudan. Improvviso. Soudan. Improvviso. Officier. Ufficiale. Ufficier. Ufficiale. Ensemble. Impostato. Ensemble. Impostato. Ser volant. Aquilone. Ser volant. Aquilone. Solitaire. Solitario. Solitario. Liberté. Liberté. La libertà. Liberté. La libertà. Chaleur. Calore. Chaleur. Calore. Gete. Gettare. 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 Tur. Trucco. Tur. Trucco. Tur. Trucco. Tur. Trucco. Apillon. Farfalla. Apillon. Farfalla. Apillon. Farfalla. Apillon. Farfalla. Cochiglia La tour Torre La tour Torre La tour Torre Traversi Attraversare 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 Croître Crescere Croître crescere croître crescere en espèce con tanti en espèce con tanti en espèce con tanti en espèce con tanti battaglia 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 avion aereo avion aereo avion avion aereo jeter Gettare Jete Gettare Tour Trucco Tour Trucco Apillon Farfalla Apillon Farfalla Cocchille Conchiglia Cocchille Conchiglia La tour Torre La tour Torre Traverser Attraversare Traverser Attraversare Croître Crescere Croître Crescere En espèce Contanti En espèce Contanti Bataille Battaglia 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 Avion Aereo Avion Aereo Pistole Pistola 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 Condanna, frase, Guerrier, cura, Guerrier, cura, Guerrier, cura, Accetti, Accettare, Accetti, Accettare, Accetti, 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 Accettare, Aveugle, Cieco, Aveugle, Cieco, Aveugle, Cieco, Humid, Bagnato, Humid, Bagnato, Humid, Bagnato, Humid, Bagnato, Alarme, Allarme, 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 Ponte, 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 Ponte Ponte Argento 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 Giornale intime Diario Giornale intime Diario Pistola Pistola Frase Condanna Frase Condanna Frase Guerrero Cura Guerrero Cura Accettare Accettare Avegl Cieco Avegl Cieco Humide Bagnato Ami Alarmes Allarme Alarme Ponte Argento Diario Roche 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 Talon Talento Talon Talento Talon Talento Talon Talento. Error. Sbaglio. Error. Sbaglio. Error. Sbaglio. Error. Sbaglio. Guerre. Guerra. Guerre. Guerra. Guerre. Guerra. Guerra. Tut droit. Dritto. Stupido. Stupido. Entraîn-toi. Pratica. Entraîn-toi. Pratica. Entraîn-toi. Pratica. Dévlopper. Sviluppare. Dévlopper. Sviluppare. Dvlopper. sviluppare sviluppare vivon vivo vivon vivo vivon vivo vivon vivo suivre seguire suivre seguire suivre seguire suivre seguire roche roccia roche roccia talon talento talon talento error sbaglio error sbaglio guerra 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 tout droit dritto tout droit dritto stupide stupido stupide stupido entrain pratica entrain toi pratica developper sviluppare developper sviluppare vivon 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 vivo suivre seguire suivre seguire Se mettere d'accordo. Se mettere d'accordo. Voyage. Viaggio. Revenir. Retorno. Revenir. Retorno. Retorno. Recinto. Recinto. Clotio Recinto Clotio Recinto Dessin animé Cartone animato Dessin animé Cartone animato Dessin animé Cartone animato Dessin animé Cartone animato Grand Grande Grand Grande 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 La laine Lana La laine Lana La laine Lana La laine Lana Rouleaux Rotolo Se détendre Rilassare se détendre, rilassare non plus, o non plus, o non plus, o non plus, o se mettere d'accord, essere d'accordo se mettere d'accord, essere d'accordo voyage, viaggio voyage, viaggio revenir, ritorno clôture recinto dessin animé cartone animato grand grande grande la laine lana lana rouleau rouleau rotolo rouleau rotolo se détendre rilassare se détendre rilassare non plus, o non plus, o estomac estomaco estomac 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 assez abbastanza assez abbastanza déjà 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 sauvage selvaggio sauvage selvaggio sauvage selvaggio sauvage selvaggio bougie candela bougie candela bougie Candela Bugie Candela Elementare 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 Obiectif Obiettivo Obiectif obiettivo, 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 esprit, mente, esprit, mente, esprit, mente, poix, pisello, poix, pisello, poix, pisello, a voce alta, a voce alta, a voce alta, a voce alta, estomac, stomaco, estomac, stomaco, assi, abbastanza, assi, abbastanza, déjà, già, déjà, già, sauvage, selvaggio, sauvage, selvaggio, bougie, candela, bougie, candela, elementare, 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 obiettivo, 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 esprit, mente, esprit, mente, poix, pisello, poix, pisello, a haute voix, a voce alta, a haute voix, a voce alta, clinique, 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 voile, vela, voile, vela, emploi, lavoro, emploi, lavoro, emploi, lavoro, emploi, lavoro, contexte, sfondo, contexte, sfondo, contexte, sfondo, contexte, sfondo, relation amicale, amicizia, relation amicale, amicizia, Relation amicale Amicizia Claire Chiaro Claire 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 Chiaro Champo Champo Champ Champo Champ Campo Fraise Fragola Fraise Fragola Fraise Fragola Fraise Fragola Intelligent Intelligente Intelligent Intelligente Intelligent Intelligente Intelligent Intelligente Charpentier Salegname Charpentier Salegname Charpentier Salegname Charpentier Salegname Clinique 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 Voile Vela Voile Vela Emploi. Lavoro. Emploi. Lavoro. Contexte. Sfondo. Contexte. Sfondo. Relation amicale. Amicizia. Relation amicale. Amicizia. Claire. Chiaro. Claire. Chiaro. Champ. Campo. Champ. Campo. Fraze. Fragola. Fraze. Fragola. Intelligent. Intelligente. Intelligent. Intelligente. Charpentier. Falegname. Charpentier. Falegname. Chasse. Caccia. Chasse. Caccia. Chasse. Caccia. Chasse. Caccia. Elève. Allievo. Elève. Allievo. Elève. Allievo. Laissez tomber. Far cadere. Laissez tomber. Far cadere. Laissez tomber. Far cadere. Mensonge. Menzogna. Mensonge. Menzogna. Mensonge. Menzogna. Poli. Gentile. Poli. Gentile. Poli. Gentile. Poli. Gentile. Poli. Gentile. Devant. Avanti. Devant. Avanti. Devant. Avanti. Adolescent. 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 Ad turné o ralenti inattivo mâché masticare mâché masticare mâché masticare mâché masticare insecto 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 chasse caccia chasse caccia eleve allievo eleve allievo laissé tomber far cadere laissé tomber far cadere mensonges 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 poli gentile poli gentile devant avanti adolescent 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 adolescente turné o ralenti inattivo turné o ralenti inattivo mâché masticare mâché masticare insecto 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 insetto furio pazzo furio pazzo furio pazzo furio pazzo fierté orgoglio fierté orgoglio fierté orgoglio molar MATIÈRE IMPORTA MATIÈRE IMPORTA MATIÈRE IMPORTA MATIÈRE IMPORTA VOLEUR LADRO VOLEUR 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 LADRO PERDERE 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 FATIGUE STANCO FATIGUE STANCO Fatigue, stanco, gesto, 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 gesto. Riva Aiguie Ago Aiguie Ago Aiguie Ago Etrange Strano Etrange Strano Etrange Strano Etrange Strano Furieux Pazzo Furieux Pazzo Fierté Orgoglio Fierté Orgoglio Matière Importa Matière Importa Voler Voler Ladro Voler Ladro Ladro Perdre Perdere Perdre Perdere Fatigue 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 Ago Etrange Strano Etrange Strano Frappé Battere Frappé Battere Frappé Battere Frappé Battere Ferglisse Diapositiva Ferglisse Diapositiva Ferglisse Diapositiva Ferglisse Diapositiva Neveu Nipote Neveu Nipote Neveu Nipote Neveu Nipote gioia pièce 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 pezzo gioindre aderire gioindre aderire gioindre aderire gioindre aderire prete prestare prete prestare prete prestare Prestare Cène Catena Cène Catena Cène Catena Cène Catena Atron Capo Atron Capo Atron Capo Atron Capo Parmi Tra Parmi Tra Parmi Tra Parmi Tra Frappé Battere Frappé Battere Ferglisse Diapositiva Ferglisse Diapositiva Neveu Nipote Neveu Nipote Joia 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 Pièce Pezzo Pièce Pezzo Joindre Aderire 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 Prêté Prestare Prêté Prestare Crème Coè Ché would Plut Mais customized I Ch...! Nessuno Persona Nessuno Persona Nessuno Moyenne Media Moyenne Media Moyenne Media Moyenne Media Savon Sapone Savon Sapone Savon Sapone Savon Sapone Surface La zona Surface La zona Surface La zona Surface la zona eclò splendere eclò splendere eclò splendere eclò splendere significare epe, dispessore epe, dispessore epe, dispessore epe, dispessore epe, dispessore, cervello, cervello, servo, cervello, cervello, giornale, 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 giornal, Giornale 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 Frappé Colpire Frappé Colpire Frappé Frappé Colpire Persona Nessuno Persona Nessuno Moyenne Media Moyenne Media Savon Sapone Savon Sapone Surface La zona Surface La zona Eclat Splendere Eclat Splendere Signifier Significare Signifier Significare Epeh Dispessore Epeh Dispessore Servo Cervello Servo Cervello Giornal Giornale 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 Frappé Colpire Frappé Colpire Latou Latou Tosse Latou Tosse Tosse Latou Tosse Brugné Blkami Brugi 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 Nebbi 这 Montagne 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 Montagna Du sangue Du sangue Du sangue Du sangue Siècle Secolo Siècle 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 Secolo Puissance Energia Puissance Energia Puissance Energia Puissance Energia Ange Angelo Ange Angelo Ange Angelo Ange Angelo Pol Polo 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 Voix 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 Voce Piazza di moneta La tou Tosse Bruglia Bruglia Nebbia Montagne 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 Du sang Sangue Du sang Sangue Siècle Secolo Siècle Secolo Puissans Energia Puissans Energia Ange Angelo Ange Angelo Pol Polo Pol Polo Voa Voce Voa Voce Piazza di moneta Moneta Piazza di moneta Moneta Futuro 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 Suè desiderio suè desiderio suè desiderio suè desiderio gym palestra gym palestra gym palestra gym palestra batua combattimento batua combattimento batua combattimento batua combattimento fu falso fu falso fu falso falso esempio monté scalata monté scalata monté scalata monté scalata enorme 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 Assoceur Sollevamento Colline Collina Colline Collina Collina Futur Futuro Futuro Suè Desiderio Suè Desiderio Gym Palestra Gym Palestra Battois Combattimento Battois Combattimento Faux Falso Faux Esempio Falso Esempio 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 Monté Scalata Monté Scalata Enorme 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 Assoceur Sollevamento Assoceur Sollevamento Colline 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 Esamine Esaminare Examine Esaminare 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 Tern Tern Noioso Tern Arco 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 Ecorse Abbagliare Ecorse Abbagliare Ecorse Abbagliare Ecorse Abbagliare Ancien Antico Ancien Antico Ancien Antico Ancien Antico Juge Giudice Juge Giudice Juge Giudice Juge Giudice Notamment Particularmente Notamment Particolarmente Notamment Particolarmente Echantillon Campione Echantillon Campione Echantillon Campione Echantillon Campione Inferno Ognon Cipolla Cipolla Esaminare Noioso Tern Noioso Arc Arco Arc Arco Ecorse Abbagliare Ecorse Abbagliare Ancien Antico Ancien Antico Juge Giudice Juge Giudice Notamment Particolarmente Notamment Particolarmente Echantillon Campione Echantillon Campione Enfer Inferno Enfer Inferno Ognon Cipolla Ognon Cipolla Ognon Nessuna Ognon Nessuna Ognon Nessuna Ognon Nessuna Jeunesse Juventud Jue Juventud Jeunesse Juventud Jeunesse Juventù Temperature Temperatura Campagna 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 La taille Altezza La taille Altezza La taille Altezza La taille Altezza Indice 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 Pilote Pilota Pilote Pilota Pilote Pilota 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 La grena Seme la graine seme la graine seme la graine seme portefeuille portafoglio portefeuille portafoglio portefeuille portafoglio ebullition bollire ebullition bollire ebullition bollire ebullition bollire aucun nessuna aucun nessuna jeunesse gioventù jeunesse gioventù temperatura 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 campagne campagna campagne campagna latai altezza latai altezza indice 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 pilote pilote pilota la graine seme la graine seme portefeuille portafoglio portefeuille portafoglio ebullition bollire ebullition ebullition bollire poeme poesia poeme poesia poeme poesia du morbido du morbido du morbido du du morbido soffrir soffrire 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 soffrire, recuperare, educare, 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 educare. educare, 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 educare Senza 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 Attac Attacco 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 Term Termine Terme. Termine. Terme. Termine. Terme. Termine. Unione. Poesia. Du. Morbido. Du. Morbido. Soffrire. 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 Recuperare. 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 Educare. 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 Puisque. Da. Puisque. Da. Sans. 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 Pour autant. Senza. Attacque. Attacco. Attacque. Attacco. Terme. Termine. Terme. Termine. Sindicat. Unione. Sindicat. Unione. Mariage. Nozze. Mariage. Nozze. Vue. Vista. Vue. Vista. Vue. Vista. Vue. Vista. Université. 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 frè fresco frè fresco frè fresco frè fresco manché 2 mancanza manché 2 mancanza manché 2 mancanza manché 2 mancanza ronger ordinato ronger ordinato ronger ordinato metal metallo metal metallo metal metallo metal metallo eroe ero eroe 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 ripare fissare attendre aspettarsi attendre aspettarsi mariage nozze nozze vue vista vue vista université università fresco fresco manqué de mancanza manqué de mancanza rangé ordinato rangé ordinato metall metallo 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 ero eroe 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 repare repare fissare repare fissare attendre aspettarsi attendre aspettarsi muoia medio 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 pratik conveniente pratik conveniente pratik conveniente pratik conveniente dubbio guard guardia guardia guard Guardia, dovere, minore. minor, minore, auberge, locanda, auberge, locanda, auberge, locanda, auberge, locanda, periple, viaggio, periple, viaggio, periple, viaggio, memoire, memoria, memoire, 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 memoria, un salaire, stipendio, un salaire, stipendio, un salaire, stipendio, moyen, medio, moyen, medio, pratique, conveniente, pratique, conveniente, doute, dubbio, doute, dubbio, guard, guardia, guard, guardia, dovere, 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 minore, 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 auberge, locanda, auberge, locanda, periple, viaggio, periple, viaggio, periple, viaggio, memoire, memoria, memoire, memoria, un salaire, stipendio, un salaire, stipendio, diccionaire, diccionario, diccionaire, diccionario, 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 dur, difficile, dur, difficile, dur, difficile, dur, difficile, puoi, peso, puoi, peso po' peso po' peso valet valle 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 tell come tell come tell come tell come montez salire montez salire montez salire monte salire ripondi molto diffuso ripondi molto diffuso ripondi molto diffuso informe far sapere informe far sapere informe far sapere electric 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 electricity electric electric Curioso. Dizionario. Dizionario. Dur. Difficile. Poi. Peso. Poi. Peso. Valer. Valle. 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 Tel. Come. Tel. Come. Monter. Salire. Monter. Salire. Ripondi. Molto diffuso. Ripondi. Molto diffuso. Informe. Far sapere. Informe. Far sapere. Electric. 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 Curious. Curioso. Curious. Curioso. Molto. Brule. Brule. Bruciare. Brule. Bruciare. Brule. Bruciare. Per. Par. Paura. Poi. Paura. Par. Par. Paura. Par. Simile. Capabile. Capace. Capabile. Capace. Capabile. Capace. Capable. Capace. Vasto. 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 Obey. Obedire. Obey. Obedire. Obey. Obedire. Obey. Obedire. Mervei. Meravigliarsi. Mervei. Meravigliarsi. Mervei. Meravigliarsi. Forè, Foresta, Forè, Foresta, Forè, Foresta, Forè, Foresta, Departement, Dipartimento, Yes, Nipote, Yes, Nipote, Yes, Nipote, Yes, Nipote, Brule, Brule, Bruciare, Per, Paura, Similar, Simile, Similar, Simile, Capable, Capace, Capable, Capace, Vast, Vasto, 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 Obey, Obedire, Obey, Obedire, Mervei, Meravigliarsi, Mervei, Meravigliarsi, Forè, Forè, Foresta, Forè, Foresta, Departement, Dipartimento, Departement, Dipartimento, Nies, Nipote, Nies, Nipote, Nipote, Preparer, Preparer, Preparare, Preparer, Preparare, Preparare Interesse Reel Effettivo Reel Effettivo Reel Effettivo Reel Effettivo Physique Physico Physique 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 Physico Po VASO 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 SORDO ANSIEO ANSIOSO CONFORTABLE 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 PREPARE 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 INTERÈS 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 REEL EFFETTIVO REEL EFFETTIVO PHYSIC PHYSICO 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 PEAU VASO PEAU VASO AUTREPAR ALTROBE AUTREPAR ALTROBE MIE MÈH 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 SØ SÙ MÈH mest nucle ansioso, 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 confortable, confortevole, confortable, confortevole, usine, fabbrica, usine, fabbrica, usine, fabbrica, usine, fabbrica, tri, premio, tri, premio, form, forma, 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 forma Perciò, propagé, diffusione, propagé, diffusione, propagé, diffusione, propagé, diffusione. Ancora Femelle Femmina Furrur Belliccia Furrur Belliccia Furrur Belliccia Furrur Belliccia Su Sotto Su Sotto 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 Rapido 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 Rapido, usine, fabbrica, tri, premio, form, forma, form. Forma, donk, perciò, donk, perciò, propagé, diffusione, propagé, diffusione, ancor, ancora, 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 femmelle, femmina. Femmina, furrure, pelliccia, furrure, pelliccia. Su, sotto, su, sotto, rapido, rapido, rapido. Meglio, migliore, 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 migliore. Chateau, castello, chateau, castello. Chateau, castello. Chateau, castello. Actif, attivo. Actif, attivo. Actif, attivo. Actif, attivo. Fondre. Fusione. Fondre. Fusione. Fondre. Fusione. minuscule, minuscolo, minuscule, minuscolo, minuscule, minuscolo. Redaction, tema, collect, raccogliere, collect, raccogliere, collect, raccogliere, collect, raccogliere, avventura, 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 souffle, respiro, souffle, respiro, souffle, respiro, souffle, respiro, cote, costa, cote, costa, cote, costa, cote, costa, meilleur, migliore, meilleur, migliore, chateau, castello, chateau, castello, activo, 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 fondre, fusione, fondre, fusione, minuscule, minuscolo, minuscule, minuscolo, redaction, tema, redaction, tema, collect, raccogliere, collect, raccogliere, avventure, avventura, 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 souffle, respiro, souffle, respiro, cote, costa, cote, costa, costa, loa, legge, loa, legge, loa, legge, loa, legge, Due volte Bù Fango Bù Fango Bù Fango Bù Fango Curs Gara Curs Gara Curs Gara Curs Gara Mars Marzo Mars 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 Marzo Mars Marzo Evite Evitare Evite Evitare Evite Evitare Evite Evitare O Osso O Osso O Osso O Osso Romantic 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 piegare concorso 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 luà legge luà legge due volte due volte buu fango buu fango course gara course gara mars marzo marzo evite evitare evite evitare o osso o osso romantique romantico romantique romantico plié piegare plié piegare concorso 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 prendere conscience rendersi conto prendere conscience de rendersi conto benire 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 timide timido ragionare ragionare la tecnologia la tecnologia la tecnologia la tecnologia la tecnologia la tecnologia bol ciotola bol ciotola bol ciotola bol ciotola diver vario diver vario diver vario diver vario po penne po penne po penne po penne emballage arvolgere emballage arvolgere emballage arvolgere emballage arvolgere quelque part da qualche parte da qualche parte da qualche parte da qualche parte prendere prendere rendersi conto prendere rendersi conto benir benedire benir benedire timide timido timide timido raison ragionare raison ragionare la tecnologia tecnologia la tecnologia tecnologia bol ciotola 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 diver vario diver vario po pelle po pelle emballage avvolgere emballage avvolgere qualche par da qualche parte qualche parte da qualche parte surligné evidenziare surligné evidenziare surligné evidenziare surligné evidenziare divisé dividere divisé dividere divisé dividere divisé dividere au lieu anziché au lieu anziché au lieu anziché au lieu anziché en vrac sciolto en vrac sciolto en vrac sciolto en vrac sciolto tortue tartaruga tortue tartaruga tortue tartaruga tortue tartaruga annoncée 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 relazione chapetro capitolo chapetro capitolo chapetro capitolo chapetro capitolo Ob, alba, coraggio, coraggioso. coraggioso, surligné, evidenziare, surligné, evidenziare, divisé, dividere, divisé, dividere, au lieu, anziché, au lieu, anziché, en vrac, sciolto, en vrac, sciolto, tortue, tartaruga, tortue, tartaruga, annoncé, annonciare, annoncé, annonciare, relazione, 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 chapetre, capitolo, chapetre, capitolo, ob, alba, ob, alba, coraggio, coraggioso, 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 continue, continua, continue, continua, continue, continua, continue, continua, pardone, perdonare, pardone, perdonare, pardone, perdonare, pardone, perdonare, prie, pregare, prie, pregare, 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 attendre, raggiungere, attendre, raggiungere, attendre, raggiungere, tache, compito, tache, compito, tache, compito, diminution, diminuire, diminution, diminuire, diminuire, diminution, diminuire, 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 porté, scopo, porté, scopo, porté, scopo, porté, scopo, porté, scopo, Regolare Ordinary Regolare Ordinary Regolare Ordinary Regolare Vre Vero? Vre Vero? Vre Vero? Vre vero appena quasi appena quasi appena quasi appena quasi continua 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 pardon e perdonare pardon e perdonare pri e pregare pri e pregare attendre raggiungere attendre raggiungere tache compito tache compito diminution diminuire diminution diminuire porti scopo porti scopo ordine regolare ordine regolare vero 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 appena quasi appena quasi sole suolo sole suolo sole suolo le respet rispetto le respet rispetto le respet rispetto rogain squalo rogain squalo rogain squalo rogain squalo squalo tandiche mentre tandiche mentre tandiche mentre tandiche mentre oltre signor anziano signor anziano signor anziano signor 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 Entro. Dans. Entro. Dans. Entro. Habituel. Solito. Habituel. Solito. Habituel. Solito. Habituel. Solito. Cellule. Cellula. Cellule. Cellula. Cellule. Cellula. Cellule. Cellula. Sala. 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 Soleil. suolo, sole, suolo, le respet, rispetto, le respet, rispetto, rogain, squalo, rogain, squalo, Tandiche, Mentre, Tandiche, Mentre, Senior, Anziano, Senior, Anziano, Eleve, Aumentare, Eleve, Aumentare, Don, Entro, Don, Entro, Habituel, Solito, Habituel, Solito, Cellula, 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 Sala, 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 Frontier, Confine, Frontier, Confine, Frontier, Confine, Frontier, Confine, Suf, Trane, Suf, Trane, Suf, Trane. Svegliare. Ricchezza. Svegliare. Ricchezza. Cavolo. Tendre. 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 Necessaire. Necessario. Necessaire. Necessario. Necessaire. Necessario. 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 Effettivamente. Infatti. Effettivamente. Infatti, effettivamente, infatti, effettivamente, infatti, la langue, linguaggio, la langue, linguaggio, la langue, linguaggio. Proteggere Frontiere Confine Sof Trane Sof Trane Réveiller Svegliare Réveiller Svegliare Richesse Ricchezza Richesse Ricchezza Chou Chou Cavolo Chou Cavolo Tendre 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 Necessaire Necessaire Necessario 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 Effettivamente Infatti Effettivamente Infatti La langue C'è L' cooks Linkedin Tenden Tenden Funzione. Operare. Assiste. Assistere. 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 Duane. Costume. Duane. Costume. Duane. Costume. Duane. Costume. Trattare. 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 Marca. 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 Orage. Tempesta. Orage. Tempesta. Orage. Tempesta. Orage. Tempesta. Produire. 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 Produire Produire Relatif Parente Relatif Parente Parente Relatif Parente Cadre Telaio Cadre Telaio Cadre Telaio Cadre Telaio Pubelle Spezzatura Pubelle Spezzatura Pubelle Spezzatura Pubelle Spezzatura Funzione Operare Funzione Operare Assistere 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 Duane Costume Duane Costume Trattare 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 Mark Marca Mark Marca Orage Orage Tempesta Orage Tempesta Produire Produrre Produire Produrre Relatif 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 Parente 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 Cadre Telaio Cadre Telaio Pubelle Spezzatura Spezzatura Pubelle Spezzatura Rango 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 Celebre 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 ridurre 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 louange lordy louange l'oñge l'oÑge l'oで louange Lode. Comuniché. Comunicare. Comuniché. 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 Comunicare. Comuniché. Comunicare. Deprimé. Depresso. Deprimé. Depresso. Deprimé. depresso deprimer depresso evaier sveglio evaier sveglio evaier sveglio evaier sveglio filo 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 decidere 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 pranz rango pranz rango celebre celebrare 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 clima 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 riduire ridurre ridurre lo de lo de lo de comunique comunicare comunique comunicare deprimer depresso e veille sveglio e veille sveglio fil fil filo filo decide decidere decide decidere contribution ingresso contribution ingresso contribution ingresso ote ospite ote ospite ote ospite modell modello modell modello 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 Orrore Grossier Maleducato Grossier Maleducato Grossier Maleducato Grossier Maleducato Episé Speziato Episé Speziato Episé Speziato Episé Speziato Couvercl Coperchio Couvercl Coperchio Coperchio Desappointé Deluso Charité Carità Charité Carità Charité Carità Charité Carità Explique Spiegare Explique Spiegare Explique Spiegare Explique Spiegare Contribucion Ingresso Contribucion Ingresso Oth Ospite Oth Ospite Modell Modello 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 Orròr Orrore Orròr Orrore Grossier Maleducato Grossier Maleducato Epissé Speziato Epissé Speziato Couvercle Coperchio Couvercle Coperchio Desappointé Deluso Desappointé Deluso Charité Carità Charité Carità Explique Explique Spiegare Explique Spiegare Débac Discussione Débac Discussione Débac Discussione Débac Impressione Impressione Impressionare Impressionare Impressione Impressionare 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 Multiplicare. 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 Résultato. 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 Am. Hanima. Am. Hanima. âm ânima âm ânima bucle allacciare bucle allacciare bucle allacciare bucle allacciare entier totale entier totale entier totale entier totale fournir fournire fournir fournire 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 réparation riparazione, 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 riparazione. riparazione, piegare, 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 deba, discussione, impressionare, impressionare, moltiplier, moltiplicare, moltiplicare, risultato, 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 am, anima, am, anima, bucle, allacciare, bucle, allacciare, entier, totale, entier, totale, fornire, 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 riparazione, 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 Piegare Comunità Appartement Appartenere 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 Vaux Di valore Vaux Di valore Vaux Di valore Vaux Di valore Creare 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 Rotire Rimuovere Rotire Rimuovere Rotire Rimuovere Rotire Rimuovere Bien que Anche si Anche se HV Completare HV Completare HV Completare HV Completare Experience Sperimentare Experience Sperimentare Experience Sperimentare Sperimentare Sembler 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 sembler, sembrare, comunità, appartement, appartenere, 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 di valore, creare, retirer, rimuovere, rimuovere, bien que, anche se, bien que, anche se, achevé, completare, achevé, completare, experience, sperimentare, experience, sperimentare, semble, sembrare, sembrare, embrouillé, confuso, nominare, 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 ritardo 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 enterrer seppellire enterrer seppellire enterrer seppellire fino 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 se plaindre lamentarsi se plaindre lamentarsi se plaindre lamentarsi se plaindre lamentarsi ce qui concerne considerare ce qui concerne considerare ce qui concerne considerare baguette bacchette baguette bacchette baguette baguette bacchette Express Esprimere Express Esprimere Express Esprimere Express Esprimere Embruiè Confuso Embruiè Confuso Nommè Nominare Nommè Nominare Medical Medico Medical Medico Retard Retardo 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 Enterer Seppellire Enterer Seppellire Jusca Fino Jusca Fino Sepplindre Lamentarsi Sepplindre Lamentarsi Ceux qui Concern Considerare Ceux qui Concern Considerare Baguette Bacchette Baguette Bacchette Express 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 Esprimere Express Esprimere Entreprise Azienda Entreprise Azienda Entreprise Azienda Entreprise Azienda Vota Vota Tu Vota Tu Vota Tu Vota Tu Vota Prestito Oreille Cushino Oreille Cushino Oreille Cushino Oreille Cushino Echange Scambio Echange Scambio Echange Scambio Echange Scambio Admettere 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 Cooley Flusso Cooley Flusso Cooley Flusso Cooley Flusso più tasto più tasto più tasto più tasto trésor tesoro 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 employé de bureau impiegato employé de bureau impiegato employé de bureau impiegato employé de bureau impiegato entreprise azienda entreprise azienda tu vuota tu vuota pre prestito pre prestito oreiller cuscino oreiller cuscino exchange scambio exchange scambio admettere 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 ammettere couler flusso couler flusso pluto piuttosto pluto piuttosto tesoro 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 employé de bureau impiegato employé de bureau impiegato partage condividere partage condividere partage condividere partage condividere RIVALIZE COMPETERE RIVALIZE COMPETERE RIVALIZE COMPETERE RIVALIZE COMPETERE TROMPE INGANNARE TROMPE INGANNARE TROMPE INGANNARE TROMPE Ingannare. Servire. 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 complexo nuir danno nuir danno nuir danno nuir danno diffuser trasmissione diffuser trasmissione diffuser trasmissione diffuser trasmissione effettuè eseguire effettuè eseguire Eseguire. Capitale. Senso. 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 Partagere. Condividere. Partagere. Condividere. Rivalise. Competere. Rivalise. Competere. Trompere. Ingannare. Trompere. Ingannare. Servire. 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 Complex. Complesso. Complex. Complesso. Nuire. Danno. Nuire. Danno. Diffuser. Trasmissione. Diffuser. Trasmissione. Efectue. Efectue. Eseguire. Efectue. Eseguire. Capital. Capitale. Capital. Capitale. Sens. Senso. Sens. Senso. Pari. Scommessa. Pari. Scommessa. Pari. Scommessa. Pari. Scommessa. Ante. Si vergogna. Ante. Si vergogna. Ante. Si vergogna. Ante. Si vergogna. Compliquet. Complicato. Complicé. Complicato. Compliquet. Complicato. Delibéré. Deliberato Egal Pari Egal Pari Egal Pari Egal Pari Exite Eccitato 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 Pillule Pillula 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 Pillul, Pillola Signor, Signore, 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 Signore Soldà, Soldato, Soldato, Soldato Espaço, Spazio Espaço, Espaço, Espaço Spazio Espace Spazio Pari Scommessa Pari Scommessa Ante Si vergogna Ante Si vergogna Compliqué Complicato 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 Deliberé Deliberato Deliberé Deliberato Egal Pari Egal Pari Excité Eccitato Excité Eccitato Pillule Pillola Pillule Pillola Signor Signore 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 Solda Soldato Solda Soldato Espace Espace Spazio Espace Spazio Mordre Mordere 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 Mordre. Mordere. Mordre. Mordere. Draw. Foglio. Draw. Foglio. Draw. Foglio. Press. Stampa. Press. Stampa. Press. Stampa. Press. Stampa. Riuscir. Avere successo. Riuscir. Avere successo. Riuscir. Avere successo. Capitaine. Capitano. Capitano. Voler. Rubare. Voler. Rubare. Voler. Rubare. Voler. Rubare. Elle. Ah la. Elle. Ah la. Elle. Ah la. Elle. Ah la. Charme. Fascinant. Charme. Fascinant. Charme. Fascinant. Charme. Fascino Orme Esercito Orme Esercito Orme Esercito Orme Esercito Tuner Tuono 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 Tuner Tuono Toner. Tuono. Mordre. Mordere. Mordre. Mordere. Dra. Foglio. Dra. Foglio. Press. Stampa. Press. Stampa. Réussir. Avere successo. Réussir. Avere successo. Capitaine. Capitano. Capitaine. Capitano. Voler. Rubare. Voler. Rubare. Elle. Ala. Elle. Ala. Charme. Fascino. Charme. Fascino. Orme. Esercito. Orme. Esercito. Toner. Tuono. Tuono. Toner. Tuono. Sofsi. Salvo che. Sofsi. Salvo che. Sofsi. Salvo che. Sofsi. Di. Descubri. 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 gigante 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 parecchio figro parecchio figro parecchio figro parecchio figro nervoso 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 familiare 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 full folla full folla full folla full folla moble mobilia moble mobilia moble mobilia moble mobilia maladie malattia malati malattia malati malattia malati malattia soffsi salvo che soffsi salvo che découvrir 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 scoprire promettre promettere promettre promettere giant gigante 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 pigro figro Meubles Mobilia Maladie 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 Ni Nido Ni Nido Ni Nido Ni Nido La Revue Revisione La Revue Revisione La Revue Revisione La Revue Revisione Océano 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 Océano, oceano, peut-être, forse, peut-être, forse, peut-être, forse, il, isola, il, isola, il. Isola, il, isola, diplome, diplomato, diplome, diplomato, diplome, diplomato, maire, sindaco, maire, sindaco, maire, sindaco, maire, sindaco, racine, radice, racine, radice, racine, radice, racine, radice. Apparire Le sable Nido La revue Revisione Ocean Ocean Peut-être Peut-être Forse Il Isola Diplomé Diplomato Diplomé Diplomato Maire Sindaco Maire Sindaco Racine Radice Racine Radice Apparire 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 Le sable Sabbia Le sable Sabbia Difficulte Guaio Difficulte Guaio Difficulte Guaio ferme, chiuso, ferme, chiuso, ferme, chiuso, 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 ferme, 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 chius addormentato, blanchisserie, lavanderia, planet, pianeta, planet, pianeta, planet, pianeta, pianeta, tiré, sparare, tiré, sparare, tiré, sparare, brut, crudo, brut, Crudo Brut Crudo Brut Crudo Dusch Doccia Dusch Doccia Dusch Doccia Dusch Doccia Coo Costo Coo Costo Coo Costo Coo Costo Difficulte Guaio Difficulte Guaio Fermi Chiuso Fermi Chiuso Corel Litigare Corel Litigare Endormi Addormentato Endormi Addormentato Blanchisserie Lavanderia Blanchisserie Lavanderia Planet Pianeta Planet Pianeta Tire Sparare Tire Sparare Brut Crudo Brut Crudo Duce Duccia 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 Coo Costo Coo Costo Clio Ospite Clio Ospit Ospite Clio Ospite Clio Ospite Palais Palazzo Palais Palazzo Palais, Palazzo, Palais, Palazzo, Pubblico, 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 Contro Secondo Parte inferiore Debt Debito Debt Debit Debt Debit Foot Colpa Foot Colpa Foot Colpa Foot Colpa Cadu Regalo Cadu Regalo Cadu Regalo Cadu Regalo Informel Informale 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 client, ospite, client, ospite, palais, palazzo, palais, palazzo, pubblic, pubblico, pubblic, pubblico, contro, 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 secondo, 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 bas, parte inferiore, bas, parte inferiore, debt, debito, debt, debito, foot, colpa, foot, colpa, cadeau, regalo, cadeau, regalo, informel, informale, informel, informale, adult, adulto, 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 branche, ramo, branche, ramo, branche, ramo, diserto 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 giusto giusto qualità grado qualità grado qualità grado qualità grado instant immagino immediato instant immediato immediato instant immediato Criè, grido, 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 gusto. Grido, gusto, conseiller, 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 adulto, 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 branche, ramo. Branche, ramo, deserto, deserto. Justo, giusto, giusto, giusto. Qualité, grado, qualité, grado. Instant, immediato, instant, immediato. Chemin, sentiero, chemin, sentiero. Criè, grido, grido, grido. Gou, gusto. Gou, gusto. Conseller, consigliare. Conseller, consigliare. Calma. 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 Diablo. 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 fallire gramma grammatica gramma grammatica ambiance umore ambiance umore ambiance umore p pace pace imposto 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 difficile difficile calma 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 diablo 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 eschue fallire eschue fallire gramma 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 grammatica ambiance Umore Ambiance Umore Pace Pace Simple Semplice Simple Semplice Impost Imposta Impost Imposta Annulla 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 Difficile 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 Favorise Favore Favorise Favore Favorise Favore Favorise, favore, salue, salutare, salue, salutare, salue, salutare. Presenté, introdurre, presenté, introdurre, presenté, introdurre, mouvement, movimento, unique, singolo, unique, singolo, unique, singolo, unique. SINGOLO CHOSE COSA CHOSE COSA CHOSE COSA CHOSE COSA SOIGNANT BADANTE SOIGNANT BADANTE SOIGNANT BADANTE SOIGNANT BADANTE CROZER SCAVARE CROZER SCAVARE CROZER SCAVARE COMPAGNION COMPAGNO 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 Episori Drogeria Favorise Favore Salue Salutare Salue Salutare Presenter Introdurre Presenter Introdurre Mouvement Movimento Mouvement Movimento Unique Singolo Unique Singolo Chose Cosa Chose Cosa Soignant Badante Soignant Badante Creuser Scavare Scavare Creuser Scavare Compagnon Compagno Compagnon Compagno Episori Episori Drogeria Episori Drogeria Le fer Ferro Le fer Ferro Le fer Ferro Le fer Ferro Clou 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 Pietà, pitié, pietà, pitié, pietà, pitié, pietà. E via, lavello, e via, lavello, e via, lavello, colè, incolla, colè, incolla, colè. Incolla, secque, scuotere, secque, scuotere, secque, scuotere. Sible, bersaglio, sible, bersaglio. Sible, bersaglio, sible, bersaglio. Outil, strumento. Outil, strumento. Outil, strumento. Outil, strumento. Ressemble, nello stesso modo. Ressemble, nello stesso modo. ressemble nello stesso modo plafond soffitto plafond soffitto plafond soffitto plafond soffitto le fer ferro le fer ferro clou chiodo clou chiodo pitié pietà pitié pietà e vie lavello e vie lavello collè incolla collè incolla secuè scuotere secuè scuotere cible bersaglio cible bersaglio outil strumento outil strumento ressemble nello stesso modo ressemble nello stesso modo plafond soffitto plafond soffitto dozien dozzina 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 finale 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 article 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 Articolo Etroite Stretto Etroite Stretto Etroite Stretto Etroite Stretto Poison Veleno Poison Veleno Poison Veleno Poison Veleno Sit Posto Sit Posto Sit Posto Sit Posto Total Totale Total Totale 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 Egalmo Anche Egalmo Anche Egalmo Anche Egalmo Anche La Ceremoni Cerimonia Cerimonia La Ceremoni Cerimonia Drag Ceremoni Drogh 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 Droga Drogh Droga Droga Dozen Dozzina. Finale. Articolo. Etroite. Stretto. Etroite. Stretto. Poison. Veleno. Poison. Veleno. Sit. Posto. Sit. Posto. Total. Totale. Total. Totale. Egalmo. Anche. Egalmo. Anche. La Ceremonie. Cerimonia. La Ceremonie. Cerimonia. Droga. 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 Vol. Vol. Volo. Vol. Volo. Vol. Vol. Volo. Guide. Guida. Guida, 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 guida. Nazione, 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 nazione. nazione situazione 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 commercio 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 amuse divertire amuse divertire amuse divertire amuse divertire personaggio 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 alluvione inonde alluvione inonde alluvione inonde alluvione abitudine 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 vol vol volo guida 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 nazione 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 situazione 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 commercio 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 amuse divertire amuse divertire personaggio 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 pendant durante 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 inonde alluvione inonde alluvione abitudine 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 laissi partire laissi partire laissi partire laissi partire marina militare marina militare marina militare marina militare marina militare poudre polvere poudre polvere poudre polvere poudre polvere Habilità Compétence Habilità Compétence Habilità Compétence Habilità Uniforme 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 chef capo farina farina manipulé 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 maniglia manipulé maniglia longueur lunghezza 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 vicino di casa vicino di casa vicino di casa laissé partire marina marina militare marina uniforme uniforme chef capo chef capo capo farina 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 manipulé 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 maniglia lungheur lunghezza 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 vicino di casa voisin vicino di casa preferire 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 esclav schiavo schiavo esclav schiavo esclav schiavo esclav unità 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 equilibrio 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 aquila aquila aquila, aigle, aquila, aigle, aquila, concentrè, messa a fuoco, concentrè, messa a fuoco, concentrè, messa a fuoco, se produire, accadere, se produire, accadere, se produire, accadere, nivo, livello, nivo, livello, livello, nivo, livello ni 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 unité unità equilibrio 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 aigle aquila aigle aquila concentré messa a fuoco concentré messa a fuoco se produire accadere se produire accadere niveau livello niveau livello ni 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 principal principale principale calzon scivolare calzon scivolare calzon scivolare calzon scivolare univers universo univers universo univers universo universo Quassar Barbiere Quassar Barbiere Quassar Quassar Barbiere Cud Gomito Cud Gomito Cud Gomito Cud GOMITO OBLIGEE VIGORE OBLIGEE VIGORE OBLIGEE VIGORE OBLIGEE VIGORE PARADÍ PARADISO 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 paradì paradiso probabile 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 «Oshman», «Cenno». «Principio», «Fume», «Fumo», «Fume», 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 Fumo, fumé, fumo. Calzon, scivolare, calzon, scivolare. Univers, universo, universo, coiffeur, barbiere, coiffeur, barbiere. Cud, gomito, cud, gomito. Obligé, vigore, obligé, vigore. Paradis, paradiso, paradis, paradiso. Probable, probabile, probabile. Probabile, occhement. Cenno, occhement. Cenno. Principe, principio. Principe, principio. Fume, fumo. Fume, fumo. Plus, superiore. Plus, superiore. Plus, superiore. Plus, superiore. Charbon. Charbon. Carbone. Charbon. Charbon. Carbone. Charbon. Carbone. Element. Elemento. ELEMENTO PREVOIR PREVISIONE PREVOIR PREVISIONE L'HISTORE STORIA LIST ELENCO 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 LIST ELENCO LIST ELENCO ORDINER NORMALE ORDINER ORDINER NORMALE ORDINER NORMALE REAL VERO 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 IRRITATO DERANGER IRRITATO DERANGER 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 IRRITATO PLUO PLUO SUPERIORE PLUO SUPERIORE CHARBON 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 CARBONE ELEMENT ELEMENTO ELEMENT ELEMENTO PREVOIR PREVISIONE PREVOIR PREVISIONE L'HISTOIRE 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 STORIA LIST ELENCO LIST ELENCO ORDINER NORMALE ORDINER NORMALE REAL VERO VERO LISTO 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 DERANGER IRRITATO DERANGER IRRITATO DE BASE DE BASE DE BASE DE BASE DE BASE DI BASE DE BASE DI BASE COMMUN COMMUNE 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 altro altro estranger straniero, etranger, straniero, etranger straniero, etranger, straniero true, buco, true, buco, true buco rappele ricordare rappele ricordare rappele ricordare rappele ricordare roma che avviso roma che avviso roma che avviso società utile o de su de sotto o de su de sotto de base di base di base comune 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 autre altro autre altro étranger straniero étranger straniero true buco true buco rappele ricordare rappele ricordare roma che avviso roma che avviso società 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 utile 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 o de su de sotto o de su de sotto corretto corretta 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 Envie, invidia. Envie, invidia. Envie, invidia. Envie, invidia. Envidia. Enviamo. Via. Enviamo. Via. Enviamo. via onore ferme a cle serratura ferme a cle serratura ferme a cle serratura ferme a cle serratura roman romanzo roman romanzo roman romanzo romanzo Role, ruolo, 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 ruolo. Speciale, la victoire, la victoire, la victoire, la victoire, la victoire. Vittoria, la victoire, vittoria. A côté de, accanto, a côté de, accanto, a côté de, accanto. Correct, corretta, correct, corretta. Envie, invidia. Envie, invidia. En avant. Via, en avant. Via. Onore. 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 Fermi a cle. Serratura. Fermi a cle. Serratura. Roman. Romanzo. Roman. Romanzo. Role. Role. Ruolo. Role. Ruolo. Speciale. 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 La victoire. Vittoire. Vittoire. La victoire. Vittoire. A côté de. Accanto. A côté de. Accanto. Coton. Cotone. Coton. Cotone. Cotone. Cotone Errore Errore Fortuna So Lupolo So Lupolo So Lupolo So Lupolo Principale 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 Ecru Noche Ecrou Noche Ecrou Noche Ecrou Noche Rangé Riga Rangé Riga Rangé Riga Rangé Riga Etap Passo Etap Passo Etap Passo Etap Passo Odelà Al di là Odelà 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 Al di là Odelà Al di là Coppia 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 Error Errore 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 Fortun Fortuna Fortun Fortuna Sì Coppia Stoppia Coppia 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 Lucff Subb Coppia Cigli Riga Etape Passo Etape Passo Au-delà Al-delà Au-delà Al-delà Couple Coppia Couple Coppia Un evento Evento Un event Evento Un event Evento Un event Evento Gel Congelare Gel Congelare Gel Congelare Gel congelare tuttufuai però tuttufuai però tuttufuai però mal maschio mal maschio mal maschio mal maschio offr offrire offr offrire offr offrire frutte strofinare frutte strofinare frutte strofinare frutte strofinare faccio conto faccio conto faccio conto courage coraggio courage coraggio courage coraggio coraggio eccitare guadagno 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 un evento gel congelare congelare però mal maschio mal maschio offre offre offrire frotter strofinare frotter strofinare facture conto facture conto courage coraggio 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 eccitare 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 guadagno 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 immaginare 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 Maniera Ordre Ordine Ordre Ordine Ordre Ordine Ordre Ordine Sur Sicuro Sur Sicuro Sur Sicuro Sur Sicuro La greffe Sciopero La greffe Sciopero La greffe La greffe Sciopero Ble Grano Ble Grano Blé Grano Blé Grano Faire des reproches Colpa Faire des reproches Colpa Faire des reproches Colpa Faire des reproches Colpa Surgir, raccolto, surgir, raccolto, surgir, raccolto, surgir, raccolto. Esercizio, esercizio, esercizio. Esercizio, esercizio. Eka, divario. Eka, divario. Eka, divario. Eka, divario. Imaginare. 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 Manier. Maniera. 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 Ordre. Ordine. Ordre. Ordine. Sur. Sicuro. Sur. Sicuro. La greffe. Sciopero. La greffe. Sciopero. Ble. Grano. Ble. Grano. Faire des reproches. Colpa. Faire des reproches. Colpa. Surgir. Raccolto. Surgir. Raccolto. Raccolto. Exercice. Esercizio. Exercice. Esercizio. Eka. Divario. Eka. Divario. Marier. Sposare. Marier. Marier. Sposare. Marier. Sposare. Possede. Proprio. Possede. Proprio. Possede. Proprio. Enregistrer, salvare, enregistrer, salvare, enregistrer, salvare, assujettir, soggetto. Assujettir, soggetto, assujettir, soggetto, n'importe quand, ogni volta, n'importe quand, ogni volta. N'importe quand, ogni volta. Coo, soffio, cu, soffio, cu, soffio, cu, soffio. Sherry, tesoro. Sherry, tesoro. Sherry, tesoro. Sherry, tesoro. Esiste, esistere. Esiste, esistere. Esiste, esistere. Esiste, esistere. Raccogliere Augmentare Augmentare Marier Sposare Posseder Proprio Proprio Enregistrer Salvare Enregistrer Salvare Assujettir Soggetto Assujettir Soggetto N'importe quand Ogni volta Ogni volta Cu Soffio Cu Soffio Sherry Tesoro Sherry Tesoro Esistere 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 Recueillir Raccogliere Recueillir Raccogliere Augmentare Aumentare Augmentare Aumentare Rencontro Incontro Rencontro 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 Incontro Douleur Dolori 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 Secret Secreto Secret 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 Somme Somma Bomba Morto Fai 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 Indipendente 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 Pasto Repas Pasto Repas Pasto Repas Pasto Rencontro Incontro Rencontro Incontro Dolor Dolore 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 Secret Secreto Secret Secreto Somme Somma Somme Somma Qu'il s'agisse Se Qu'il s'agisse Se Bombe Bomba BOMBE BOMBA MORT MORTO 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 FÈ FATTO FÈ FATTO MORTO No perdona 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 nombreuse parecchi parecchi coda che coda sagesse sanjezza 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 acid acido acid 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 dpondre dipendere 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 envelope Busta Coupable Colpevole Colpevole Conferenza Dovere Dovere Coda Sagesse Saggezza Acid Acido Acid Acido Dependere Dependere Enveloppe Busta Enveloppe Busta Coupable Colpevole Coupable Colpevole Conferenza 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 Dovrei Dovere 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 Trimestre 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 sanser sincero sanser sincero sanser sincero sanser sincero piste traccia piste traccia pis traccia piste trace a admir que admirare amirare addmire amirare Admire Ammirare Défi Sfida Défi Sfida Défi Défi Sfida Decrir Descrivere Decrir Descrivere Decrir Descrivere Decrir Descrivere Environnement Ambiente Environnement Ambiente Environnement Ambiente Environnement Ambiente Pendre Appendere Pendre Appendere Pendre Appendere Pendre Appendere Surmonte Surmonte Superare Surmonte Surmonte Superare Surmonte Raramente Raramente Trimestre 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 Lumico Ammirare Ammirare Fifiable Template CondłuLo обязum Spendere Environnement Ambiente Environnement Ambiente Pendere Appendere Pendere Surmontere Superare Surmontere Superare Rarement Raremente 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 Legger Leggero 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 Tradition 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 Tradizione Avantaggio Citoyen Cittadino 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 citoyen cittadino citoyen cittadino exact esatto exact esatto exact esatto exact esatto porto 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 logico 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 pal palido pal palido pal palido pal palido recevoir ricevere sociale Sociale, legger, leggero, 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 tradizione, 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 avantage, vantaggio, avantage, vantaggio, citoyen, cittadino, citoyen, cittadino, exact, esatto, exact, esatto, por, porto, por, porto, logico, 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 pal, pallido, pal, pallido, recevoir, ricevere, recevoir, ricevere, social, sociale, social, sociale, transport mezzi di trasporto transport mezzi di trasporto transport mezzi di trasporto mezzi di trasporto Permettere Comparer Confrontare Comparer Confrontare Comparer Confrontare Comparer Confrontare Consacrer Dedicare Consacrer Dedicare Consacrer Dedicare Consacrer Dedicare Ampleur Estensione Ampleur Estensione Ampleur Estensione Ampleur Estensione Talon Tacco Talon Tacco Talon Tacco Talon Tacco Pumon Polmone Pumon Polmone Pumon Polmone Pumon Polmone Regione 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 Résoudre Risolvere per risolvere per risolvere per risolvere per risolvere risolvere confiance fiducia Confianza fiducia Transport mezzi di trasporto Permettere Comparer Confrontare Consacrer Dedicare Ampleur Estensione Talon Tacco Tacco Pumon Polmone Pumon Polmone Region Regione Region Regione Resolvere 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 Risolvere Confianza Fiducia Confianza Fiducia Montan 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 Quantità Montan Quantità Montan Quantità composé, comporre, composé, comporre, composé, comporre, different, diverso, tariff, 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 tar Gerer, gestire, parfait, perfezionare, parfait, perfezionare, parfait, perfezionare, le regret, rimpiangere, le regret, rimpiangere, le regret. Rimpiangere, le regret, rimpiangere, endolori, dolorante, endolori, dolorante, sur, sopra, sur, sopra. Sur, sopra, sur, sopra, montant, quantità, montant, quantità. Composé, comporre, composé, comporre, different, diverso, different, diverso. Tariff, tariffa, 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 tre, altamente, tre, altamente, gerer, gestire, gerer, gestire. Perfezionare, parfait, perfezionare, parfait, perfezionare, le regret, rimpiangere, le regret, rimpiangere, endolori, dolorante, endolori, dolorante. Sur, sopra, sur, sopra. Ansettr. Antenato. Disattivare. Disattivare. Febbre. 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 Lue. Assumere. Lue. Assumere. Lue. Assumere. Lue. Assumere. Massif. Massiccio. Massif. Massiccio. Massif. Massiccio. Period. Periodo. Resti, rimanere, trier. Ordinare, trier. Ordinare, trier. Ordinare. Applichare. Applicare. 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 Collegare. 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 Ansettr. Antenato. Ansettr. Antenato. Disattivare. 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 Fievre. Febbre. Febbre. Lue. Assumere. Lue. Assumere. Massif. Massiccio. Massif. Massiccio. Period. Periodo. Periodo. Resti. Rimanere. Resti. Rimanere. Trier. Trier. Ordinare. Trier. Ordinare. Applichare. Applicare. Applichare. Applicare. Relier. Collegare. Relier. Figurare. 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 sa, santo, sa, santo, sa, santo. Medicina Permi Permesso Permi Permesso Permi Permesso Permi Permesso Respondere Rispondere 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 Valeur Valore Valeur Valeur Valore Se disputer Considere Tenere conto Considere Tenere conto Considere Tenere conto Catastrofe Disastro Catastrofe Disastro Catastrofe Disastro Catastrofe Disastro Disparêtre Scomparire Disparêtre Scomparire Figurer Figura Figurer Figura Saint Santo Saint Santo Medic Medicina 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 Permi Permesso Permi Permesso Respondere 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 Valore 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 Se disputer Discutere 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 Considere Tenere conto Considere Tenere conto Catastrofe Disastro Catastrofe Disastro Friand Affettuoso Friand Affettuoso Friand Affettuoso Friand Affettuoso Importation Importare Importation Importare Importation Importare Importare Mention Citare Mention Citare Mention Citare Mention Citare, Plazir, Piacere, Rapporto Rapporto Personnel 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 Variare Affichi Publicizzare Affichi Publicizzare Affichi pubblicizzare, detruire, distruggere, detruire, distruggere, detruire, distruggere, distruggere, exportation, exportare, exportation, exportare, friand, affettuoso, friand, affettuoso, importation, importation, importare, mention, citare, mention, citare, plasir, piacere, plasir, rapporto, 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 personale, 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 variare, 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 affiche, pubblicizzare, affiche, pubblicizzare, detruire, distruggere, detruire, distruggere, exportation, exportare, exportation, exportare, att, fretta, att, fretta, att, fretta, perdita, perdita, perte, perdita, perdita, perte, perdita, PASSEGGERI RIFORMA RIFORMA SOLID SOLIDO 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 TENDENZA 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 AIDER ASSISTERE AIDER ASSISTERE AIDER ASSISTERE AIDER ASSISTERE Consistere, discutere, discutere, discutere. Le revenu, reddito, at, fretta, perte, perdita, perte. Perdita, passageri, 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 riforma, riforma, riforma. Solide, solido, solide, solido. Tendance, tendenza, tendenza. Aider, assistere, aider, assistere. Consistere, consistere. Consistere, consistere. Discuter, discutere. Discutere, discutere. Le revenu. Reddito, le revenu. Reddito. Polluer. Inquinare. Polluer. Inquinare. Polluer. Inquinare. Polluer. Inquinare. Rival. Rivale. Rival. Rivale. Rival. Rivale. Rivale. Tentative. Tentativo. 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 Contenir. Contenere. Contenir. Contenere. Contenir. Contenere. Formale Insistere Insistere Militare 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 Gauchu Gomma da cancellare Gauchu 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 cancellare, cauccio, gomma da cancellare, acce, acciaio, acce, acciaio, acce, acciaio, vot, votazione, vot, votazione, vot, votazione, pollue, inquinare, pollue, inquinare, rival, rivale, rival, rivale, tentative, tentativo, tentative, tentativo, contenir, contenere, contenere, formel, formale, formel, formale, insistere, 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 militare, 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 cauccio, gomma da cancellare, cauccio, gomma da cancellare, acce, acciaio, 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 vot, votazione, vot, votazione, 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 vot contrasto desideroso desideroso l'intenzione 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 avere intenzione muscoli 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 verse versare ma forza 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 tai vita tai vita tai vita ba baia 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 auteur autore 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 contrasto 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 desire desideroso desire desideroso l'intenzione avere intenzione l'intenzione avere intenzione muscoli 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 versi versare versi versare a l'intenzione b baia Bé, baia, la criminalità, crimine, la criminalità, crimine, la criminalità, crimine, la criminalità, crimine. Per l'avant. Inoltrare. Inoltrare. Interno. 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 Mistero. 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 Secretario. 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 La forniture. Fornitura. La forniture. fornitura la fornitura fornitura la fornitura fornitura ere vagare ere vagare ere vagare amaro amaro modifiere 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 Clifford modifiere modifiere modif declaring mo Modificare la criminalità, crimine, guadagnare, guadagnare, ver l'avant, inoltrare, ver l'avant, inoltrare, interiore, interno, interiore, interno, mistero, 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 secrèter, segretario, secrèter, segretario, la fornitur, fornitura, la fornitur, fornitura, ere, vagare, ere, vagare, amer, amaro, amer, amaro, modifier, modificare, modifier, modificare, effrayer, spaventare, effrayer, spaventare, effrayer, spaventare, inventare, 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 Originaire 2 Nativo Progetto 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 Sezione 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 Avaler Ingoiare Avaler Ingoiare Avaler Ingoiare Avaler Ingoiare Prevenir Avvisare Prevenir Avvisare Prevenir Avvisare Prevenir Bloc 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 Bloccare Bloc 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 Cult Cult E Cult Trans Effetto Effreier Spaventare Effreier Spaventare Inventare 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 Originaire 2 Nativo Originaire 2 Nativo Proget Progetto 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 Sezione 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 Avaler Ingoiare Avaler Ingoiare Prevenir Avvisare Prevenir Avvisare Bloc Bloccare Bloc Bloccare Culture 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 Effet Effetto Effetto Affetto Karburant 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 carburante, carburant, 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 carburante, impliqué, coinvolgere, impliqué, coinvolgere, impliqué, coinvolgere, la natura, natura, la natura, natura, la natura, natura, propriecté, proprietà, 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 proprietà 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 selezionare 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 giurare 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 giuré giurare giuré giurare desce rifiuto desce rifiuto desce rifiuto desce rifiuto emprunti prendere un prestito emprunti prendere un prestito emprunti prendere un prestito emprunti prendere un prestito desfette las confitta desfette las confitta desfette las confitta desfette La sconfitta. Elire. Eleggere. Elire. Eleggere. Elire. Eleggere. Elire. Eleggere. Carburant. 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 Impliché. Coinvolgere. Impliché. Coinvolgere. La natura. Natura. La natura. Natura. Proprietà. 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 Selezioné. Selezionare. Selezioné. Selezionare. Amare. Jurer. Giurare. Jurer. Giurare. Dece. Rifiuto. Dece. Rifiuto. Emprunté. Emprunté. Prendere in prestito. Emprunté. Prendere in prestito. Défette. La sconfitta. Défette. La sconfitta. E ler. E leggere. E leggere. E leggere. Un'funcció. Functione. Un'funcción. Funzione. Un'funcció. Funzione. bijou gioiali bijou gioiali bijou gioiali bijou gioiali presque, quasi, presque, quasi, presque, quasi, quasi, fier, orgoglioso, fier, orgoglioso, fier, orgoglioso, fier. Orgoglioso, seriù, grave, seriù, grave, terribile, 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 terribile. Terrible, Terribile. Arma, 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 Arma. Arma, Arma, Breve, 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 Breve. Breve, Defendere, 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 Defendere. Electronique, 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 Electronica. Une fonction, Funzione, Une fonction, Funzione. bijou, gioielli, bijou, gioielli, presque, quasi, presque, quasi, fier, orgoglioso, fier, orgoglioso, serieu, grave, serieu, grave, terrible, terribile, terrible, terribile, arm, arma, arm, arma, bref, breve, bref, breve, defendre, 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 electronique, elettronique, elettronique, fond, fondo, fond, fondo, Fond. Fondo. Fond. Fondo. Mixt. Comune. Mixt. Comune. Mixt. Comune. Mixt. Comune. Prover. Dimostrare. Prover. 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 Dimostrare. Ombre. Ombra. Ombre. Ombra. Ombre. Ombra. Ombre. Ombra. Gorge. Gola. Gorge. Gola. Gorge. Gola. Gorge. Gola. Diplomé. Diplomé. Grado. Diplomé. Grado. Diplomé. Grado. EMPROIER. IMPIEGARE. EMPROIER. impiegare employé impiegare generale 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 ufficiel ufficiale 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 Fond Fondo Fond Fondo Mixt Comune Mixt Comune Prove Dimostrare Prove Dimostrare Ombre Ombra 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 Gorge Gola Gorge Gola Pleure Piangere Pleure Piangere Diplome Grado Diplome Grado Employee Impiegare Employee Impiegare General Generale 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 Officiel Ufficiale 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 Punir Punire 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 Tutto l'un d'eux, per tutto. Tutto l'un d'eux, per tutto. Sussurro. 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 Capacità. Demande. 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 Richiesta. Encourager. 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 Generazione. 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 Conduire. Condurre. Conduire. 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 Opinione. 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 Acquista. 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 Acquista Acquista Punir Punire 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 Tutto l'onde Pertutto Tutto l'onde Pertutto Sussurro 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 Capacità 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 Demande Richiesta Demande Richiesta Encouragere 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 Encouraggiare Generazione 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 Conduire Condurre Conduire Condurre Opinion Opinione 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 Acquista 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 La honte Vergogna La honte Vergogna La honte Vergogna La honte Vergogna Ser Ser Carriera Negare Enemie Nemico Globo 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 Magro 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 Mensola Etager Mensola Long Lingua Long Lingua Long Lingua Long Lingua Signora Baguio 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 sbadiglio, la honte, vergogna, la honte, vergogna, ser, stretto, ser, stretto, carriera, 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 nie, negare, nie, negare, ami, nemico, ami, nemico, globo, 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 magro, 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 etager, mensola, etager, mensola, long, lingua, long, lingua, baimont, sbadiglio, baimont, sbadiglio.